Alex, Yepes, Balsalobre, arrivano 3 punti importanti, servivano per la Sandrabate per sbloccarsi in questo girone di ritorno. Sì, servivano perché veniamo da 2 sconfitte, credo che giocando bene, credo che facendo un bel gioco, però la palla non voleva entrare e oggi abbiamo avuto fortuna che veramente era troppo importante, soprattutto perché adesso viene 2 squadre, in mia opinione, della 3 più forti del campionato che sono Catania e dopo Napoli. Erano troppo importanti, soprattutto he guardato un po' che incluso Cosenza ha vinto, Capuzzo ha vinto, entonces è importante per noi questa vittoria. Per te 4 gol, sei sempre più protagonista di questa squadra. Per me è sempre un piacere dar tutto per questa maglia, mi conosci, sai che llevo qua 4 anni, ho cantato a un po' di Erasmus a Barcellona e dopo per me intento fare sempre tutto per la società, per Massimo, perché sapete che per me è come se fosse mio papà e sinceramente come mi tratta di bene e intenterei sempre dar lo meglio di me. Un giorno sarà meglio, un giorno sarà peggio, oggi la verità è che è andato molto bene.